Ciao a tutti e benvenuti a questo nuovo appuntamento con le pillole di Lele. Prima di entrare nel cuore del tema di quest'oggi, io come sempre vi ricordo di regalarci un'iscrizione al canale della Locomotiva, così sarete aggiornati su tutti i prossimi appuntamenti delle pillole di Lele. L'argomento di quest'oggi è di quelli stuzzichevoli, sì, parliamo di canzoni orgasmiche, o meglio, di canzoni con ansimi molto erotici. L'iniziatore di tutto questo fenomeno è sicuramente stato questo disco, Je t'aime moi non plus. Loro sono Serge Gainsbourg e Jane Birkin, che sono coppia nella vita reale e imitano questi orgasmi. Diventerà una vera e propria moda che si diffonderà a macchia d'olio. Tantissimi dischi pubblicati in quel periodo, come quello che ho in mano, questo Io ti amo, non si sa neanche chi sia l'autore, molto psichedelica la copertina, con una base blues su un parlato decisamente esplicito. Come potrete poi ascoltare nei commenti, potete sempre trovare qui su YouTube anche le canzoni di cui spesso si parla. Bene, soul, funky, rock, hanno tutti avuto prima o poi un disco con questo riferimento, fino all'hip hop, che è diventato sempre più esplicito. In mezzo troverei, e cito questo disco di Benito Urgo, Sexy Fonny, che davvero è un po' la chiave di chiusura ironica di quel fenomeno diffusosi tra gli anni 60 e gli anni 70. Ci siete ancora? Bene, se vi è piaciuta questa puntata stuzzichevole, potete sempre regalarci un like e magari anche scrivere un commento a cui sicuramente noi prontamente vi risponderemo.